giocare con la luna una sera prima di andare a dormire monica guardò fuori dalla finestra e vide la luna vorrei giocare con lei penso e allungo una mano però però ma per quanti sforzi facesse non riusciva a raggiungerla papà chiese monica mi prendi la luna per favore il papà si procurò una lunghissima scala e la trasporto fino a un altissima montagna mise la scala e stare uno a uno tutti i gradini e alla fine raggiunse la luna ma era troppo grande notte dopo notte la runa si era in piccioli sempre di più quanto fu della grandezza giusta il papà la prese con sé scese i tantissimi gradini della lunghissima scala e in quanto è la luna bambina mia monica gioco con la luna che però diventava sempre più piccola e alla fine sparì poi una notte monica vide una sottile spicchio di luna che apparire in cielo e ogni notte la luna cresceva un po di più